Ciao tutti, siamo su un nuovo video, con un nuovo video, ma cos'è? Siamo dentro? Nella tua classe, se sbaglio una cosa, come voli il mattarello su e te ne vai in testa e poi tu ti vieni. Vabbè, faremo un altro video gioco allora. Quindi, non so come si fesca, con le dita come si fa? Non so, non so, le persone come fanno a fare? E poi feschiano. Cento di argi mondo mondo. Tanto, avete detto non usate creative. Ho un'addition che mi è venuta pazza perché su un tablet, questa volta, io sono andato su un mondo senza mod. Sono serio, senza mod. Vado qua e giù trovo le cose del Worden. Guarda. Sbaglio che mi serve un attimo un libro. Come mi trovo? Come mi trovo la pagina? Ehm, è un libro molto importante. perché? metto a me con la pagina no no giro là giro là eccolo bene e lo sai minecraft c'è tanti cerchi perché guarda quando scrivi in chat hai visto? ah no non conta perché per forse è così e te li scrivi a diverse o b o mamma non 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 no è una persona che non c'abbiamo il numero di no l'ho chiuso e lo sai un segno di un blocco no l'ho chiuso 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 non mi piace non mi piace è una cosa è stato un po' è stato un po' e albero facciamo così quest'oggi se io toccherò non potrò toccare la terra perché i mostri chi ha tu dimmi chi su Minecraft adola dimostri terro aiuta Victor che chi ande di me non una cimia non una cimia va al coi andri con un passo non passo non cazzo perché sono una cimia devo fare una caccia sono una cimia che odia la terra ferma adoro gli alberi chi permette di andare a questo albero morirà dici che io voilà lo veco che dito non posso fare una spada che maleducati ducati mia mia che male ducati che cosa Qu'è cosa? Non si che... Che sapere falle? Anche... No! Che cosa? Che sapere falle? Anche... Sapere? No... E' un giro di... No! Voi? questo lo stanno un video mi aveva fatto vedere quello mio amico aveva fatto quello che è funzionato che vuol dire che vuol dire non c'è l'aniderita che vuol dire non c'è l'aniderita non c'è l'aniderita non c'è l'aniderita